festa in particolare perché vengono da un periodo intenso di feste organizzate a Empoli. Abbiamo riorganizzato per la prima volta la festa provinciale dopo un po' di tempo che non c'è. L'anno scorso era nazionale, quest'anno provinciale a Sesto Fiorentino, poi c'è stata la festa a Borgo San Lorenzo, la festa al Galluzzo, la festa in Valdelsa, quindi diciamo questa non è la festa della Federazione di Firenze, è la festa nazionale che i compagni e le compagne di Firenze hanno fatto dopo tutte le altre feste, e nonostante la stanchezza e il nervosismo sono riusciti a garantire un'edizione che è andata meglio dell'anno scorso, che già eravamo contenti, e è andata invece meglio. La nota di colore è che le altre forze politiche della sinistra, o della cosiddetta sinistra, cioè Sinistra Italiana e il Partito Democratico, avevano fatto la festa qui e non l'avevano rifatta. Noi siamo quindi il partito che l'ha fatta per 2 anni consecutivi, probabilmente la rifarà anche l'anno prossimo, e quindi riesce a garantire il funzionamento della festa in uno spazio altrimenti di solito considerato difficile. In particolare quella cosa su cui si rifletteva durante questa, almeno a me è capitato di riflettere durante questa festa, è che ci sono compagni e compagni che io ho incontrato 10 anni fa, quando mi sono iscritto a Rifondazione Comunista, ci sono compagni e compagni giovani iscritti da pochi mesi e che riescono a essere il partito. Cioè, che cos'è il Partito Comunista? È il partito che manda avanti la festa, non tanto perché qui secondo me sul prendere le distanze da un certo tipo di retorica bisogna puntualizzare, non è il pelare le patate, lo stare a lavare i piatti, lo sparecchiare i tavoli che ci rende comunisti, perché altrimenti non si capirebbe la differenza tra la festa che organizziamo noi e qualsiasi altra occasione. È il perché lo facciamo, il tipo di ragionamenti che ci muovono, il tipo di discussioni che noi facciamo, il tipo di proposta politica che noi mandiamo avanti, il perché siamo qui a mandare avanti una festa di questo genere, il fatto che è un punto di passaggio. Se l'anno scorso era ripartiamo, ricominciamo, quest'anno è stato una sorta di punto di arrivo di un lavoro fatto per mesi. Mi è capitato di vedere le realtà che noi abbiamo coinvolto durante la conferenza dei lavoratori e delle lavoratrici, mi è capitato di vedere compagni dei centri sociali che diciamo da qualche annetto non ci potevano più vedere e con cui invece abbiamo riorganizzato un concerto. Cioè, ci è capitato di vedere a questa festa quelle persone con cui nei mesi abbiamo lavorato insieme, soprattutto quelle centinaia di compagni che sono passati da Rifondazione Comunista, che sono tantissimi, perché quando conoscete qualcuno che si dice di sinistra o comunista, almeno per un anno la tessera di Rifondazione la vota. Penso che questo sia valido su tutto il territorio. Abbiamo molti compagni che avevano una tessera e che principalmente hanno smesso, o hanno tentato con Stelle e poi hanno smesso, o si sono avvicinati al 5 Stelle e poi hanno smesso, e con loro siamo riusciti a parlare in questi mesi a vederli qui, e io credo che il fatto che noi stiamo continuando puntualmente a ricostruire il partito nella quotidianità ci garantisce il fatto che anche non si riscrive continua a vederti come punto di riferimento, ricomincia magari a muoversi anche lui e piano piano poi ricomincerà anche a prendere la tessera e ricomincerà a militare. E poi la percezione, in realtà la Fondazione Comunista ha ancora un patrimonio. Questo vuol dire che tutte le volte che noi andiamo a volantinare abbiamo quello che ha il suo ricordo da rinfacciarci, regolare, ma vuol dire anche che siamo identificati, cioè noi siamo, al di là delle loro, diciamo, una realtà conosciuta. Ah, ma esistete ancora? C'è ancora, cioè sanno che siamo, e che ci rende diversi anche quando noi a Firenze ci è capitato di avere a che fare sia con Casa Panda sia con altre realtà di destra che anche loro si sono attivate dopo il terremoto modo loro, dicendo che aiutavano loro, e la differenza tra me e loro era chiara. Nei quartieri dove loro ci siamo anche noi, e siamo riusciti a fare lavoro di controinformazione, perché ovviamente loro non si presentano come fascisti, né come fascisti né come fascisti del terzo millennio, si presentano come quelli che vogliono aiutare gli italiani, mentre i comunisti vogliono aiutare i migranti, e noi vediamo che noi invece vogliamo aiutare quelli che vengono sfruttati, e loro sono gli utili idioti di quelli che sfruttano. Quindi un lavoro, e una parte di questi compagni noi abbiamo ritrovati. Abbiamo la soddisfazione di aver dato fastidio a Casablanca, che si è presa molto male per il lavoro di controinformazione che sta tenendo in questi giorni la festa nazionale a Canciano, e quindi questa in qualche modo loro è stata
E quindi io direi che tutti questi discorsi sono relativi a un tipo di partito che noi dobbiamo cercare di costruire per dare continuità a quello che è, altrimenti rischiamo di dirci sempre ripartiamo, rilanciamo e non riuscire a considerare e a mettere a valore gli elementi di continuità con cui invece riusciamo ad andare avanti. Nella federazione di Firenze, al di là insomma, che quando faccia la festa nazionale ci vedete spesso un po' stanchi e un po' nervosi, in realtà riusciamo a lavorare bene con soddisfazione, siamo molto contenti e molto orgogliosi del lavoro che stiamo facendo. Io sono davvero orgoglioso di rappresentare compagni e compagni, sono lì, poi ho fortuna di parlare, ma parlo a nome di tutti loro e davvero li ringrazio. L'ultimo passaggio che volevo fare era non è tanto solo il partito che noi vogliamo costruire o l'idea di che cosa vuol dire essere comunisti oggi, è proprio l'idea di politica che è diversa. Facendo questa festa e parlando con compagni che magari le hanno fatte con le altre forze politiche o che sono state alla festa del PD alle cascine, noi l'abbiamo percepita la differenza. Non è tanto le dimensioni, quanti stand dei privati ci sono, il tipo di pubblicizzazione che tu riesci a fare, il nome grande che tu riesci a dare e che cosa viene a rappresentare una festa. Cioè io vengo alla festa Fondazione Comunista perché Rifondazione Comunista è quel partito politico che nel corso dei mesi mi volantina sulle questioni del lavoro, mi organizza una conferenza sul pubblico impiego, mi viene a sostenere lo sciopero, viene a fare la battaglia contro i tagli alla sanità, riesce a interloquire con le associazioni che hanno accettato di essere qui alla festa e fare lo spazio di informazione. È un tipo di politica completamente diverso da quello che cercano di passarci anche con i telefilm. Cioè c'è il telefilm che va per la maggiore House of Cards americano, l'idea della politica come gioco di ruolo. Cioè ci sono pochi personaggi che giocano tra di loro in maniera machiavellica, diciamo così, anche il povero Machiavelli non c'entra nulla, dei personaggi quindi che si ritrovano intorno a un tavolo, siano il sindaco, e questo è il tipo di comunicazione politica che al di là dei telefilm cerca di passarci anche tranquillamente il sistema di informazione che si concentra esclusivamente sui tweet, sugli stati di Facebook, che non è solo la comunicazione oggi, è una delle cose che noi abbiamo organizzato 2 o 3 iniziative sulla comunicazione, sulla comunicazione politica e sul sistema della propaganda, diciamo così, nel XXI secolo. È una delle cose che ci siamo detti che non è soltanto il fatto che tutto sia spostato online, è tutto su internet. Se voi guardate i giornali e i telegiornali, è tutto il sistema di informazione che adesso commenta quello che c'è su internet. Ed è chiaro che se tu non hai più un sistema di informazione che fa informazione, non vale più. Se tutto quello che ti passa il sistema di informazione viene veicolato da Twitter o Facebook, diventano Twitter e Facebook il centro dell'attività politica, diciamo. Noi invece crediamo che la politica sia un'altra cosa, per quanto ho sentito da dietro le cucine nel dibattito di stamani mi sembra che Rifondazione Comunista sia questo in tutta Italia. È un partito che rifiuta l'idea della politica come gioco di ruolo, rifiuta l'idea che sia soltanto comunicazione, ma in realtà è sostanza, organizzazione, è organizzare degli strumenti utili alle nostre classi sociali di riferimento e a ricostruire consapevolezza di classe. E una cosa, diciamo, un pensiero riassume un po' quello che volevo dire. Io non amo molto le suggestioni giovaniliste sui sogni, realizziamo, diciamo, siamo un esercito di sognatori, un po' lo slogan che mi ricordo andava, soprattutto quando sono andato io alla fondazione, perché quando ci capita di appunto guantinare o qualcuno che viene alla festa ci è detto diciamo quelli che non ci rinfacciano qualche errore, voi però siete brave persone ci parlano come dire non fare niente, siamo bravi, vi riconosciamo la generosità, vi riconosciamo l'onestà, vi riconosciamo il fatto che state qui a mandare questa festa, però poi la realtà è un'altra. E secondo me su questo dovremmo insistere perché non siamo pochi, siamo tanti, riusciamo a ottenere dei risultati. Noi non è che abbiamo una società diversa, noi siamo quella società che vogliamo costruire. Nei rapporti tra compagni, nel tipo di feste che noi riusciamo ad andare avanti, nel tipo di attività che noi portiamo avanti, noi siamo quella società che vogliamo costruire. E questo se andiamo a scordarcelo noi, diciamo soprattutto nelle fasi contestuali, nel momento in cui il nemico è quello che ci sta più vicino. La cosa più importante è riuscire a fermare la nostra differenza rispetto al compagno o alla compagna. Questo purtroppo è innegabile.
non è solo dentro il partito. Io gliel'ho detto, ci siamo riavvicinati questo anno e l'anno scorso con un po' di compagni e compagni che stanno fuori da Rifondazione Comunista e che ci guardano come, diciamo, il partito borghese, quindi compagni e compagni che stanno alla nostra sinistra. E anche con loro bisogna ricominciare a dirsi sì, è tutto vero, nel senso che gli errori li abbiamo fatti, qualcosa non funziona, però tra di noi facciamo cose per il terremoto, i gruppi d'acquisto popolare, queste feste, sono tutte attività che dimostrano che in realtà siamo compagni e compagni che stanno facendo quello che dicono, diciamo così. Il partito sociale è inteso in questo senso e non soltanto come pratiche di insediamento, ma anche come capacità, e io credo che questo dovremmo essere più consapevoli, e queste feste sono una delle occasioni per farlo, in cui ci si ritrova, di dire che noi non sogniamo una società diversa, ma siamo quella società. Grazie ancora. Grazie Mitri e compagni e compagne che hanno lavorato per permettere questa festa. Chiederei qui veramente un grande applauso per tutti i compagni e compagne di Firenze che hanno reso possibile la festa. E dopo averli ringraziati, direi che normalmente non c'è due senza tre, per cui insomma anche l'anno prossimo non c'è un consenso di massa su questa cosa. e quindi dopo aver ringraziato i compagni e le compagne di Firenze, io direi solo poche cose per larga parte dei compagni e delle compagne che era qui prima, diciamo, è stato fatto il grosso del ragionamento che non ripeterò. Io vorrei concentrarmi su un punto. Noi nei prossimi mesi avremo sostanzialmente una cosa principalissima da fare, che è la campagna no nel referendum costituzionale. Vedo un rischio, la situazione non è messa male, la partita non comincia persa, vedo il rischio che si pensi che sia già vinto. Secondo me bisogna invece aver chiaro che la partita è aperta, proprio perché è aperta bisogna mettere tutto, perché si può vincere, ma è aperta. In particolare, poi ragionerò su come fare una campagna nostra forte. Io vi inviterei a riflettere su una cosa. È del tutto evidente che Renzi ha perso le elezioni amministrative, motivo per cui io ero iper convinto che fosse necessario non fare gli accordi col PD alle amministrative e che fosse necessario votare contro il PD nei ballottaggi, diciamo così, per essere brutale, diciamo. Renzi ha perso le amministrative. Questo è stato un fatto positivo perché ha tolto un po' di spinta alla campagna di Renzi, essendo che Renzi fa una campagna politica basata sostanzialmente su una idea: io vinco, quindi ho ragione. Io ho fottuto la presenza del Consiglio Enrico Letta e quindi sono un buon Presidente del Consiglio. Ho vinto le europee, quindi ho ragione, e avanti così. Cioè il meccanismo di Renzi è nel peggio dell'ideologia liberista, che chi vince ha ragione e chi perde ha torto. Quindi il fatto che lui abbia perso, e ha perso le amministrative, è stato un punto positivo di rottura della narrazione renziana. Come direste voi in Toscana, ha preso una labbrata, diciamo, no? Ha preso una labbrata. Detto questo, è chiaro che Renzi sta, essendo tutt'altro che fesso, perché non è tanto intelligente ma è furbo, come capita in questi casi, sta cambiando la modalità di fare la campagna.
noi dobbiamo essere capaci non a vincere il referendum contro il Renzi che abbiamo sconfitto nelle amministrative, ma contro il Renzi che ha preso le contromisure dopo la sconfitta nelle amministrative, che è il Renzi 2, che lui spera la vendetta. Diciamo. Il Renzi 2 che cosa fa? Renzi 2 dice: ho sbagliato a personalizzare il referendum, perché ha capito, lui sta sulle scatole di moltissima gente, e che se la decisione è viva Renzi o no a Renzi, la maggioranza dice no, e quindi lui rischia di perdere il referendum se lo fa su di lui. Però nello stesso momento in cui dice che bisogna depersonalizzare la cosa, non solo capita la questione che raccontava ieri sera il vicepresidente dell'ANPI venuto alla festa, ma che cosa fa? Dice: però guardate ciò contro Berlusconi e D'Alema, bisogna votare contro Berlusconi e D'Alema. Cioè lui continua la personalizzazione, invece che farla a positivo su di lui, la fa negativo contro Berlusconi e D'Alema. Allora la prima cosa che noi dobbiamo sapere è che noi non siamo lo schieramento degli amici di Berlusconi e di D'Alema, perché sia Berlusconi e D'Alema ne hanno combinati di tutti i colori. Noi dobbiamo essere lo schieramento della difesa della Costituzione, insieme con chi la Costituzione l'ha conquistata, cioè con i partigiani. Io penso che questo è il punto fondamentale, fare attenzione a non farci incastrare nella personalizzazione negativa che Renzi fa per Berlusconi da D'Alema. E poi penso che dobbiamo essere, assieme ai partigiani che la Costituzione hanno permesso che si potesse scrivere, a difenderla e a dire un messaggio semplice. In Italia c'è una buona e una cattiva. Quella buona è la Costituzione, quella cattiva è il governo Renzi. Bisogna tenere la Costituzione e mandare a casa il governo Renzi. Questa cosa io penso che vada detta, non è che non dobbiamo dirla, cioè che no, la personalizzazione su Renzi noi la dobbiamo proseguire, perché Renzi, se è minoritario nel corpo elettorale come consenso, noi dobbiamo usare questa cosa seccamente, anche perché dobbiamo usare questo e connettere voti di diversa provenienza. Quindi io credo che noi dobbiamo essere capaci a non cadere nel tranello che fa Renzi di dire lo schieramento di Berlusconi e di D'Alema, ma invece lo schieramento dei partigiani, coi partigiani, contro un governo che vuole distruggere quel fatto di buono in Italia in questi 70 anni, dalla Costituzione in avanti. Seconda considerazione sulle mosse di Renzi. Come è del tutto evidente, Renzi ha un punto di sofferenza sulla legge elettorale, perché sulla legge elettorale c'ha contro la sinistra sua disana del suo partito, Berlusconi, Grillo, ma c'ha contro uno schieramento ampio. Allora Renzi ha cominciato a fare le grandi manovre per ridurre questa contraddizione. Le grandi manovre sono cominciate qualche settimana fa. Renzi ha detto: la legge elettorale non è un problema del governo, ma è questione che riguarda il Parlamento. Mentre lui aveva detto per mesi che la legge elettorale era la principale realizzazione del suo governo e che era un punto di programma del governo. Lui ha cambiato posizione radicalmente, come fa Salvini solamente. Questi non ne fotte niente della coerenza, contano sul fatto che la si dimentica. Essendo l'informazione istantanea, tu basta che dica le cose in modo convinto. Se dopo 2 settimane dici il contrario di cui hai detto prima, non c'è nel giornalista che si guadagna lo stipendio facendoti la domanda: ma perché diceva una cosa opposta 15 giorni fa? E qui sembra sempre che tu hai ragione perché lo dici in modo convinto. È iniziato a dire questo. Poi la campagna è iniziata ieri in modo secco. Napolitano, il gran maestro dei poteri forti italiani, il peggior presidente della Repubblica mai avuto, mai avuto, dall'alto della
il direttore, il giornalista, fa le pagine, cioè c'è la pompa magna, come il Papa, come il Papa. In napolitano è il Papa laico e il Papa nero di questo paese, meglio l'altro, diciamo tutti. No, tra i due io non c'ho nessun dubbio. Adesso nessun dubbio, i e poi uno, la costituzionale bisogna farla, serve. Due, la legge elettorale si può cambiare. E oggi Renzi dice è giusto la legge elettorale si cambia. Se voi guardate le proposte, Berlusconi propone un premio sulla coalizione. La sinistra PD propone, udite, l'abolizione di qualsiasi quota proporzionale e i collegi, cioè il bipolarismo con la riserva del diciamo, 2%, danno il diritto di tribuno. Ma quella proposta della sinistra PD non è incompatibile con l'idea del premio sulla coalizione. Perché? Perché sembra che la sinistra PD sono tutti orfani di Prodi, l'idea della coalizione è il modo per arrivare di nuovo a costruire il centro-sinistra di cui sono nostalgici e che accusano Renzi di aver distrutto. Allora, a me non pare impensabile che nelle prossime settimane ci sarà un dibattito alla Camera sulla legge elettorale sulla base, credo, di un ordine del giorno, di una mozione presentata a sinistra italiana che è stata calendarizzata, si apre una discussione in Parlamento sulla legge elettorale. Non mi sembra nemmeno impossibile che definiscano sulla base della benedizione di San Giorgio e di un accordo più ampio del solo PD che ci sia un orientamento più ampio sull'idea di modificare questa legge elettorale con qualche tratto diciamo di coalizione. Voi capite che se una cosa così è possibile che il quadro si movimenti, anche perché Berlusconi, che è tutto salvo che questo, ha sempre detto che lui era contrario a questa riforma elettorale, non per la riforma, scusate, riforma costituzionale, non per la riforma costituzionale in sé, che è sempre per questo io credo che noi dobbiamo fare il lavoro che abbiamo fatto anche la festa con l'iniziativa di ieri sera, lo dobbiamo fare in modo molto capillare, perché noi dobbiamo fare le assemblee, ma alle assemblee ci viene in larga parte gente che un po' è già convinta. Chi esce di casa per andare a un'assemblea ha già un senso di appartenenza. Noi dobbiamo riuscire a parlare con quelli che all'assemblea non ci vengono. E in particolare, secondo me, dobbiamo fare leva su due questioni rilevantissime. Anche perché troppo spesso nei dibattiti c'è un eccesso di motivazioni giuridiche e alla fine non si possono fare dei corsi di diritto costituzionale, anche perché se la discussione inizia ad essere troppo sottile non si capisce più niente. Alla fine dove è grigio non se ne va a casa. Ma io penso che noi dobbiamo far notare due cose principali. Primo, questa riforma costituzionale serve a rendere, questa è la motivazione principale, più rapida l'assunzione delle decisioni. Diciamo Violante, che per il sì e per l'intelligente, l'ha detto chiarissimo, ha detto qui siamo dentro la globalizzazione, il problema non è la partecipazione popolare, il problema è la rapidità nel prendere decisioni da parte dell'esecutivo. Guardate, la motivazione di fondo è questa qua. Io penso che noi dobbiamo fare la campagna come persone dicendo: ma in Italia le fregature sono arrivate perché mettevano 6 mesi a fare la legge o quando hanno fatto le leggi in 15 giorni? La Fornero, che è la principale fregatura di questi ultimi 10 anni, che ha aumentato l'età per andare in pensione
6 anni, che fa 1 milione di disoccupati, che rovina la vita alla gente. In quanto la fate? La fate in 15 giorni. Ma il buona scuola, cioè tutte le fregature sono fatte in questo modo. Campagna mediatica, essendo che i mass media li possiedono tutti loro, terrorizzare la popolazione, prendere la decisione prima che la gente si renda conto di quello che accade con l'adesione. In modo che non c'è opposizione. E una volta che c'è legge è un cavolo, perché tirarla via poi diventa complicato. Tenete presente che nella riforma costituzionale è prevista la modifica dei regolamenti della Camera, che nel loro disegno sarebbe l'unica che decide sul mucchio di questioni, che tu in 75 giorni hai l'obbligo della Camera di votare i provvedimenti proposti dal governo. 65 giorni, 75 scusate, sono 2 mesi e mezzo. Il Parlamento sapete come sarebbe costituito con questa legge, ma questo vuol dire che se un governo, passata la riforma costituzionale, il 1° luglio, non scelgo 6 mesi, presenta una legge che dice che abolisce il sistema sanitario nazionale, tu entro il 15 dicembre, il Parlamento il 15 dicembre, hai il Parlamento che la vota. Tu il 1° luglio, il 15 settembre, non sei là a nemmeno le assemblee di posti di lavoro, altro che fa di sciopero. La logica del provvedimento è una logica per governi che dovendo fare politiche antipopolari vogliono rendere più rapido il procedimento in modo che sia più difficile per le nazioni accorgersi di quello che combinano in tempo utile per poterlo impedire. Questo è il nodo, questo è il nodo della validità. Io penso che questo non mi sembra un ragionamento complicato. Secondo me va detto, ma tu, il nostro problema in Italia è che ci mettono tanto a fare le leggi, o quando le fanno in 15 giorni vanno a Fornero. Questo vogliono fare a Fornero tutte le volte che hanno di riuscire a fare rapidamente. E invece noi abbiamo un problema, anche questo userei, che la politica non è un tram. Nei tram c'è scritto non disturbare il manovratore. La politica più si disturba il manovratore, meglio funziona, perché se quelli sono disturbati dal popolo, devono rendere conto al popolo. Se quelli non sono disturbati dal popolo, rendono conto anche, rendono conto a Goldman Sachs, rendono a Draghi. E questo è il secondo nodo. Questa riforma è una riforma che, riducendo la partecipazione popolare, serve a mantenere il simulacro della democrazia, ma in realtà fa sì che il governo applichi le norme della CIE e tutto questo. Io credo che su questo dobbiamo essere molto netti, dobbiamo far ragionare la gente. Quando è che in Italia si stava meglio? Quando i governi cascavano per lo sciopero generale. Quando è che stava meglio? Quando anche i democristiani erano obbligati a tenere conto di che cosa pensava la gente, perché gli scioperi, le mobilitazioni avanti producevano problemi. Si sta meglio quando il sistema politico era permeabile alle istanze sociali. Il sistema politico è diventato autonomo dalla società e più si sta meglio. Vuol dire che il sistema politico invece rende conto alla popolazione, rende poteri forti. Ha fatto sto ragionamento qui. A che cosa serve questa riforma? È più autonomo il potere politico, a che cosa pensa la gente. Loro ti vogliono rimbambire con campagne di informazione e in tempi rapidi, perché non riescono a rimbambirti per 3 anni. Pensate a Monti per i 6 mesi in governo lo davano come il no? Interviste inviate, Monti cosa pensa lei, cosa dice, no? Sembra l'oracolo di me. No, adesso uno dice Monti, tutti dicono che non si considerato un pirla, qualsiasi altro fatto dei casini. Ma perché la gente in un anno si accorge. Quello ha detto che le sue misure si riduceva il debito pubblico e si usciva dalla crisi, con le sue misure si aumentava il debito pubblico e aggravata la crisi. Ha prodotto una recessione la politica di Monti. Ma tu dopo un anno e mezzo, perché qualcuno ha detto capitale, Keynes e tutto il resto. Tanta gente non la legge, lo dica cosa succede. Loro vogliono essere nelle condizioni di poter decidere rapidamente
in modo da decidere prima si renda conto di quello che succede con quella decisione. Io penso che noi, cioè la nostra campagna sul no deve essere la legge elettorale, Camera e Senato, per carità, il concentramento di potere, ma deve essere, se tu vuoi vedere la sanità pubblica, essendo che qualcuno interessa togliere per i soldi sulla pelle dei malati, non deve essere nelle condizioni di rompere balle al governo, perché se non gliele rompe, la rompe una sanità pubblica. Questo nodo secondo me è fondamentale. Io penso che su questo noi dobbiamo fare una campagna forte. La rapidità c'è loro, quella lì, e questa roba è una cosa di concentrazione di potere. Fare la riforma costituzionale è il bis di aver fatto l'Unione Europea in questo modo. Che chi governa sta sempre da un'altra parte e non rende conto a quelli che sono. E la stessa logica dell'Unione Europea è di concentrare potere fuori dal Parlamento, fuori dalla sovranità popolare e rendere più autonomi possibili quelli che comandano. Questa è l'idea. Io credo noi come comunisti dobbiamo fare la campagna unitaria per il no, con tutte le altre forze, comitato e tutto il resto. Dobbiamo anche sapere che non necessariamente tutte le altre forze che sono per il no lo sono per le nostre ragioni o per tutte le nostre ragioni. Quindi noi dobbiamo fare la campagna unitaria, ma dobbiamo fare una campagna di riformista che leghi seriamente le questioni sociali come azione democratica. Quando hanno fatto la lotta partigiana era contro il fascismo, ma era anche per la giustizia sociale. E quando hanno fatto la Costituzione era per la democrazia, ma anche per la giustizia. Noi dobbiamo tenere assieme democrazia e giustizia, libertà e giustizia. Noi dobbiamo fare una campagna su questo. Il volantino che abbiamo iniziato a distribuire, che c'è, tiene assieme queste due robe qua. Difesa della democrazia, difesa della Costituzione, e i soldi ci sono, la campagna per il lavoro, per tutto questo. Aggiungo, e poi non la faccio più lunga perché ho già parlato prima tantissimo, in questo noi dobbiamo lavorare consapevolmente anche su un punto. Ieri avete visto, abbiamo invitato l'Ampi, è venuto il vicepresidente Guerzoni, e io penso che sia evidente il ruolo che l'Ampi sta svolgendo. Noi dobbiamo anche, con la campagna sul referendum, avere un pensiero più lungo, nella testa, per fare ragionamento. Il pensiero più lungo qual è? I anni hanno lavorato, lo signori, per distruggere tutti gli elementi positivi dal movimento operaio, dal movimento di classe dei comunisti. E al tempo se eri comunista e se eri democristiano era un altro. Che Fanfani non era la stessa cosa. Anche per chi votava Fanfani sapeva che votava un altro, no? E che quello era giusto. Ma così come nel sindacato, un po' era un compagno, sono delegato sindacale, un po' era un comunista, era un cristiano. Questa roba qua è stata per la parte che all'altro i partiti sono tutti uguali, il comunismo appiattito sullo stalinismo, no? Hanno lavorato a demolire tutto. Hanno lavorato a demolire il 68-69, Cavallo fa vedere in televisione solo perché c'ha due pensioni, cioè a frullare tutto, a distruggere qualsiasi elemento positivo della sinistra, dicendo tutti uguali, tutti uguali, tutti uguali, tutti uguali, tutti uguali. 5 Stelle viene fuori dentro quel contesto lì, no? Tutti uguali, tutti uguali. Ora, se tutti uguali, vi è chiaro che prima o poi qualcuno che dica si sta meglio nel ventennio, no? Perché poi non è mica tanto diversa dalla logica di Renzi. Se abolisco il Senato per risparmiare dei soldi, se abolisco anche la Camera ne risparmio di più. Se abolisco anche le elezioni ho risparmiato al quadrato. Cioè,
la lotta, anche Berlusconi era arrivato a queste motivazioni, no? Perché la democrazia ha un costo, non ci sono i soldi, risparmiamo. Tiriamo via, se votiamo solo una volta ogni 40 anni, a occhio si risparmia, no? La monarchia cioè non solo risparmia. Allora, in questa logica è sdoganato di tutto. Il PANS ha passato gli anni a fare i libri contro la resistenza, perché hanno attaccato il 77, il 68, il 69, il Partito Comunista, il sindacato, tutto, hanno attaccato tutto, sono arrivati a attaccare la resistenza. Perché? Perché dovevano distruggere l'idea che il popolo si possa organizzare e possa essere padrone del proprio futuro. Il popolo, per essere ridotto a plebe, deve essere un popolo di servi che deve avere il padrone. Può scegliere democraticamente quale padrone avere, ma ha bisogno dell'uomo della provvidenza che lui sa. E tu non sai, tu devi delegare perché non sei capace. E quindi andava distrutta la memoria che le classi subalterne fossero in grado di organizzarsi, di costruire un'alternativa. Che tu fossi capace non solo di stare il potere, ma costruire una classe dirigente in grado di sostituirsi a quell'altra e di cambiare le cose. Andate a memoria, siamo nel centenario oramai quasi della rivoluzione d'ottobre, ma l'attacco alla rivoluzione d'ottobre è questo, è l'attacco all'idea che le classi subalterne possono prendersi in mano il loro futuro senza legare a qualche pezzo di classe dirigente più buona degli altri, ma che sta prendendo. E in Italia questo lavoro è andato così. Io penso che in tutto questo lavoro di distruzione non siano riusciti a distruggere il mito fondatore della resistenza della partigiana e di che cosa ha significato quello nella storia del paese. Cioè che grazie alla lotta partigiana l'Italia non è stata liberata da fuori, ma gli italiani hanno concorso alla propria liberazione e hanno maturato un credito morale e politico dentro quella liberazione. Questo ha cambiato il dopoguerra italiano da altri paesi in modo radicale. Io penso che quel mito fondatore della resistenza loro non sono riusciti a distruggere. Allora noi dobbiamo sapere che nella palude che stanno provando a costruire, in cui tutto è uguale a tutto, no? Tutti ladri, tutti uguali, noi abbiamo un punto fermo su cui bisogna costruire, noi abbiamo una fondamenta su cui costruire la casa. Quella fondamenta è la lotta partigiana, la resistenza al nazifascismo e la costruzione della Costituzione. È l'unico punto fermo che è rimasto. Il resto hanno smontato quasi tutto. Quel punto fermo noi lo dobbiamo tenere fermo e noi dobbiamo fare la campagna per il no mettendo centro questo. Quando la gente dice, perché uno dei processi di devastazione della soggettività delle persone è l'idea che gli italiani intanto sono un popolo delle valle, no? Non sono capaci, sfigati, intanto siamo tutti là, questa idea è stata. Gli italiani guardano all'estero come se fosse sempre solo da imparare. Hanno costruito uno stigma negativo. I tedeschi pensano sempre di essere meglio degli altri. Falso. Gli italiani pensano sempre di essere peggio degli altri. Questa roba qua discuto anche il senso del Voi pensate, uno si chiede ma perché i giovani non lottano? Ma se uno è disoccupato, in più ti spiegano che sei disoccupato per colpa tua, che sei uno sfigato, non sei capace. Potresti essere ricco, ma non sei un genio che non hai il lavoro. Ma fai velare uno che deve chiedere a suo nonno i soldi per mangiarsi la pizza il sabato sera. Quello non si può velare. Lui per primo non si sente titolare del diritto di protestare. Pensa che deve solo chinare la testa per avere un posto di lavoro e ringraziare il nome dei genitori per avere 10 euro. Lì c'è la distruzione della soggettività, ma questo vale più in generale per il popolo italiano. Di dire, abbiamo vissuto al di sopra dei nostri mezzi, ci siamo mangiati il paese, se i ragazzi sono disoccupati, hanno distrutto il senso di
Se uno ragiona sulle lotte francesi, che pure hanno perso, ma le lotte francesi dicevano on travaille pas italien, cioè non si va a fare il jobat, noi non ci stiamo a lavorare in quel modo di merda, questo dicevano i francesi, ma questo lo puoi dire se tu hai un senso di te, no? Se tu dici io così non ci vado, no? Noi dobbiamo ricostruire questo senso di sé del popolo, allora ricostruire vuol anche dire questo popolo non è un popolo di buzzurri incapaci di andare da nessuna parte, è stato un popolo che è in grado di dar vita a più grandi lotte partigiane in tutto l'Occidente europeo, perché dopo gli jugoslavi grosso modo c'era la resistenza italiana, siamo stati capaci a fare questo, siamo stati capaci a fare questo, ma quando l'abbiamo fatto questo? Quando la gente si è presa in mano il proprio futuro e ha smesso di delegarlo agli uomini della provvidenza, quando ha partecipato, quando ha fatto agire la democrazia. Allora noi vogliamo tenere la Costituzione, perché la Costituzione è una cosa di buon senso, fatta da quelle persone che hanno preso in mano il lavoro e hanno espresso il meglio del popolo italiano, e noi la vogliamo conservare per quello, ma anche perché vogliamo ricostruire una possibilità per il popolo italiano di ricostruire un protagonismo in cui ricominci a decidere per te e non accetti che sia l'altro che decide. Noi dobbiamo in questo avere in testa l'idea che la campagna per il no alla abolizione della Costituzione è anche una campagna contro l'idea che tutto è uguale a tutto e che il fascismo è uguale alla resistenza. No, il fascismo ci ha portato alla guerra e alla distruzione, la resistenza ha permesso di ricostruire un paese civile e noi dalla resistenza ripartiamo in modo, mi verrebbe da dire, come mito fondatore. I francesi hanno la rivoluzione francese e noi abbiamo la resistenza, perché altre rivoluzioni noi non abbiamo, ma noi abbiamo la resistenza. Penso che da lì dobbiamo ripartire con un ruolo in cui i comunisti in Italia sono stati parte di quel movimento, sono stata struttura fondamentale per la conquista non solo della libertà democratica, ma delle conquiste sociali, e noi difendiamo la Costituzione per riprendere il cammino delle conquiste sociali. Credo che dare questo senso. Allora, quando ti dicono ma se dice sì cambia qualcosa, se dice no cosa cambia? Se dice no, evidente che la cosa che cambia è che si riparte di lì, cioè che la risposta sarà una risposta politica che dovremmo essere capaci noi di ricostruire che la Costituzione una volta difesa va attuata, non c'è santo che tenga. Che cosa cambia se passa il no? Noi non la vogliamo difendere, la vogliamo attuare, e se riesce a difenderla da un attacco come questo, la battaglia diventa per attuata. Le cose che diceva Maddalena l'altra sera contro il capo finanziario, noi dobbiamo dire questo si fa. L'innovazione è interrompere il dominio delle banche e dei padroni, che è un dominio anticostituzionale, che per diventare legale vuole aprire la Costituzione, vuole cambiare la Costituzione, e invece noi vogliamo mantenere la Costituzione per mettere in discussione quel dominio. Credo che dobbiamo prendere questo senso. Questa campagna la dobbiamo fare noi come Rifondazione Comunista, che ripeto non è detto che tutti abbiano queste stesse idee, ma noi la dobbiamo fare così, tenere insieme la questione della democrazia con la questione della libertà e della giustizia. La giustizia senza la democrazia non c'è, e la democrazia senza la giustizia finisce anche la democrazia. E noi dobbiamo tenere assieme pesantemente queste due cose. E quindi finisco qua, perché credo che le cose fondamentali che dobbiamo fare questi 2 mesi sono queste. Sono assemblee, ma sono i volantini, sono che ognuno di voi deve diventare, penso che dovete farlo, dovete convocare l'assemblea di condominio per discutere, davvero lo penso, organizzate, quando Forza Italia deve fare, organizza la cena, qualcuno invita, ma si può organizzare la cena per spiegare perché si è contro la manomissione della Costituzione? Io penso di sì, cioè noi ci avranno le loro televisioni e noi dobbiamo avere le nostre tavole imbandite, la nostra capacità di parlare. Cioè, la nostra forza è la credibilità delle vostre persone. Voi dovete usare la vostra credibilità e le vostre relazioni sociali per metterle a valore politicamente, perché loro
hanno il potere e noi abbiamo la ragione, e allora usiamola. Dobbiamo fare una campagna di massa in cui la gente veda, e a me ha colpito, se chi ha sentito Maddalena la sera, Maddalena ha più di 80 anni, Pierpaolo Maddalena, presidente emerito della Corte Costituzionale. L'entusiasmo di Maddalena è l'entusiasmo di un ragazzino. Noi dobbiamo avere quell'entusiasmo, non la roba da sinistra piagnucolosa in cui parti già pensando di aver perso e la fai solo per... No, devi avere quella. Allora io credo che noi in questi 2 mesi dobbiamo questo, come campagna di massa, tenendo assieme il no alla controriforma della Costituzione, la manomissione della Costituzione, e il sì alla giustizia sociale. Basta soldi alla TAP, usiamoli per mettere a posto le case. Basta soldi alle banche, bisogna usarle per fare un piano per il lavoro. Basta che i ricchi continuino a farsi i loro porci comodi, bisogna farla patrimoniale sulla grande ricchezza, usarli per soldi per i disoccupati per il lavoro. Bisogna intrecciare queste cose qua. Vi ringrazio. Tra il primo e il secondo tempo del comizio è rimasto una cosa cubana di un paio d'ore. Vi ringrazio di essere venuti e appunto io credo che ci diamo appuntamento all'anno prossimo, ma ci dobbiamo dare l'appuntamento dell'anno prossimo sapendo che adesso bisogna vincere una battaglia, perché questa battaglia è una battaglia fondamentale. Questa Costituzione è vero che non ha impedito a Berlusconi di governare, ma ha impedito che Berlusconi ci rimanesse 50 anni. Ha permesso di mantenere la democrazia nonostante forze fascistoidi abbiano governato il paese. Allora quella Costituzione che hanno fatto 70 anni fa bisogna averla in piedi, perché per altri 70 anni dobbiamo avere lo terreno democratico per poter far politica. Grazie ancora.